Oh, ma è tutta intera, ma è un miracolo! È un miracolo! Ragazzi, buongiorno. Nello scorso episodio ci eravamo lasciati che stavo scavando un Adrian, ma non avevo fatto in tempo a finirlo. Questa mattina andremo, costi quel che costi, a recuperare quell'elmetto. Se vi siete persi lo scorso video, vi lascio il link qui in alto a destra, perché c'è un ritrovamento veramente interessante, forse uno dei più belli di tutta la mia storia da ricercatore, cioè una maschera polivalente, italiana ovviamente, della Grande Guerra, con tutta la sua vernice e con tutte le sue scritte. Un contenitore, non la maschera stessa. Vi ricordo che stiamo cercando nel fronte lombardo della prima guerra. Purtroppo ce lo scordiamo sempre, ma la Lombardia offre circa qualche centinaio di chilometri di fronte, che spesso è sottovalutato e bisfrattato, perché ovviamente il Trentino, il Carso, il Friuli Venezia Giulia offrono molti più chilometri di fronte, ma in Lombardia abbiamo sia il settore dell'Alto Garda sia tutto il settore dell'Adamello, quindi della Guerra Bianca, che ogni anno con gli scioglimenti ci regalano dei reperti incredibili. Come sapete, cercare da quelle zone è proibito, anche se si potrebbe pensare a un format stile Francia in cui non porto il metal e cerco a vista. Magari un giorno lo farò. Bisogna farsi un culo per salire sul ghiacciaio, però per voi potrei anche pensare di farlo, mentre qui nel settore dell'Alto Garda è tutto più tranquillo e possiamo cercare anche con il metal. Non perdiamoci in chiacchiere, andiamo subito allo scavo. Allora, il buco è ancora lì e l'oggetto al suo interno pure. Ora però tocca farci il mazzo per farlo uscire fuori. Aggiornamento: purtroppo mi sa che non è un Adrian. Fino a quando non viene liberato nella maggior parte delle sue dimensioni non si riesce a capire di cosa si tratta. Inizia qui, finisce qua e prosegue di qua. La cosa buona è che probabilmente si tratta di un'altra scatola della maschera polivalente, probabilmente. Adesso vediamo di tirarla fuori. E niente, signori, purtroppo è sta roba qui, che fra l'altro non ho manco idea di che cavolo si tratti, perché è veramente lunga per essere parte di una scatola di munizioni. Di sicuro c'è che su un profilo c'è una bordatura, anche qui c'è una bordatura e anche una stagnatura, quindi anche di qua sì, quindi è probabile che effettivamente sia la parte di una cassa di trasporto o d'altro. Purtroppo non vedo nemmeno scritte, che era l'unica cosa che mi ha fatto continuare scavando. La ricerca è così, il segnale era molto buono, era molto profondo. Lì di fianco abbiamo trovato la polivalente, lì sotto l'elmetto, quindi era sicuramente un segnale da scavare. Vi voglio far vedere però la profondità del buco, cioè non so se vi rendete conto, il livello del terreno mi supera abbondantemente il ginocchio, quindi ci siamo fatti il culo per nulla, ma questo è il bello, non sapere mai cosa si trova. Ora diamo una controllata a tutto qua intorno, assicuriamoci che non ci sia più nulla e cambiamo zona. Ho montato il piatto grande, che lo conosco un po' di più perché il programma che ho è pensato per il piatto grande e mi dà un ferro bello pieno, e quando il ferro è bello pieno, questo piatto è qualcosa di interessante. Andiamo subito a controllare. Allora, non l'ho ancora tirato fuori, però la cosa sembra interessante, perché questo terreno, queste pietre che sto spostando, sembrano appartenere ad un terreno che è già stato mosso in passato. Il fatto che si trovi sotto una roccia così significativa, facile da riconoscere, mi fa credere che probabilmente hanno nascosto qualche cosa qui dentro, perché è uno dei punti dove io stesso metterei qualcosa. Quindi andiamo subito a controllare. È uscita una prima scheggia e dicevo però non può essere questa. Poi ho controllato e continua ad esserci un ottimo segnale. E niente, alla fine si tratta di una stupida falsa ogiva di un proiettile di artiglieria. Non capisco come possa essere finito così in fondo, strano. Segnale non bellissimo, ma diamogli una possibilità. Alla fine si tratta di uno scheggione così deformato che è difficile anche capire di che cosa si tratta. Secondo me è parte di uno Stokes.
Sicuramente l'avete riconosciuta, di queste se ne trovano a centinaia perché suonano particolarmente bene e parte della struttura in ferro della famosa borraccia italiana in legno Guglielminetti. Magari trovarne una intera in legno, ovviamente è difficile. Guardate, è uscita anche l'altra metà della struttura, la parte in ferro è completa. Una Guglielminetti in buono stato sono molto quotate, si trovano online intorno ai 120-110 e si sta alzando sempre di più la sua quotazione. Questo sì che è già un segnale un pochino più chiaro, 87, 88. Ma porco cane, ma io mi chiedo, ma chi cazzo lascia delle Coca-Cola chiuse qua? Mortacci loro, mortacci. Ma guarda quanta roba c'è. Tutte piene, eh? Fra l'altro sono delle Coca-Cola Zero scadute il 30 ottobre del 2013, quindi sono qui da un bel po' di tempo. Mortacci loro, mortacci. Non sto trovando una beata mia, però almeno il panorama è tanta roba. Altro segnale ferroso, che Dio ce la mandi buona. Questo è un cuneo, serve per spaccare i tronchi. Vedete com'è bello battuto. Finalmente qualcosa con un senso compiuto. Questo è il tappo di trasporto delle casse di munizioni per artiglieria. Praticamente questo è il tappo superiore. Questo vuol dire che là sopra da qualche parte c'era una postazione di artiglieria. Questo è un bel segnale chiaro e sappiamo già cos'è. Sì, sappiamo già. Oh, ma è tutta intera, ma è un miracolo, è un miracolo, è senza buchi e senza ammaccature. Io queste le trovo sempre tutte ammaccate, brutte. Questa è completamente intera, l'avrete già riconosciuta, è il modello della borraccia in latta dell'esercito italiano. Quindi è il modello successivo alla Guglielminetti. Evidentemente il processo di produzione della Guglielminetti, essendo in legno, era troppo lento e anche ottocentesco, se vogliamo dire. Allora hanno incominciato a fare questo tipo di borracce molto più leggere, molto più pratiche. Erano praticamente ricoperte da un panno in grigio verde che serviva, una volta bagnato, a mantenere l'acqua in fresco. È un ritrovamento piuttosto comune, ma in queste condizioni vi posso garantire che non se ne trovano. Bello bello. Una volta che avete recuperato l'oggetto, riguardate sempre con il metal, perché guardate cosa è uscito. Questo è già più difficile da trovare, è praticamente un anellino che si mette nel collo della borraccia e serve per trattenere sia la cinghia che il tappo. Se non avessi controllato non avrei trovato questo. Ora ve la faccio vedere insieme e voilà, bello bello. Allora, è uscito fuori quest'altro pezzo di latta, però ha una curiosità: il fatto di avere un anello ottonato filettato e poi questo anello stile anello a strappo. Voi avete idea di cosa possa essere? Perché questo coso filettato non mi dice nulla, però è molto particolare. Ho visto delle cariche da demolizione austriache che avevano una situazione simile e non vorrei che gli italiani abbiano fatto anche loro qualcosa di simile, a meno che non sia una semplice scatola per liquidi. Questo era il suo tappo, però non avrebbe senso questo anello qua. Se sapete qualche cosa in più, per favore scrivetelo nei commenti. Segnale interessante, guardate cosa sta uscendo. Finalmente non è una scheggia, c'è questo buco, è tutta di ferro, potrebbe essere una mannaia. Ora la tiriamo fuori. Ebbene sì, è una mannaia. Sicuramente qua sopra c'erano le cucine, purtroppo è il manico spezzato, però è una tipica mannaia italiana. E appena sopra il buco della mannaia troviamo quella che è sicuramente il corpo di una BPD, di una BAM italiana con il colletto spezzato. Cosa ci fa di fianco ad una mannaia? Questo non lo sappiamo, però è interessante. Questo sarebbe un buon posacenere. Questo è un bosso del carcano tagliato in due e piegato. Direi decisamente l'inizio di un trench art che poi non è mai stato portato a termine. Qua si può ammirare invece un camino da campo
con il suo rinforzo fatto in rete metallica e il foro per il camino. Questo testimonia la presenza di truppe o materiale francese, essendo il proiettile di un Lebel. Guardate, si vede a vista. Sì, questo è l'adattatore che va nel tappo superiore dello Stokes inglese. Questi invece sono degli anelli di trasporto per le munizioni. Questi venivano inchiodati a delle casse, uno a fianco all'altro, e qua dentro ci passava la munizione di artiglieria. Guardate che bella testa, è un bel calibrone, sicuramente shrapnel per l'apertura che ha e la spoletta a mezza andata, però si può vedere molto bene il percussore che dopo 100 anni è ancora bello appuntito. Spesso si trovano questi bussolotti in giro, sappiate che è di sto proiettile qua. Guardate che bello scheggino, porco cane che calibro, porco cane. È sempre lei, la nostra falsa ogiva per proiettili da 75. Di questi se ne trovano a milioni. La giornata finisce qui, sono un po' deluso per via di quell'elmetto che non era un elmetto. Vi giuro che mi sembrava però un bel elmetto, perché la mira aveva preso quella forma tipica di un elmetto, invece era una stupidissima lamiera senza senso. Però dai, i giorni scorsi sono andati più che bene, oggi abbiamo fatto cilecca, anche Daniel fa cilecca, cioè abbiamo trovato delle cosettine interessanti e ormai mi importa più raccontarvi questi oggetti più che collezionarli, quindi va bene così. Noi ci vediamo al prossimo video, fatemi sapere nei commenti dove volete che io vada, perché magari vi interessa, che buio che fa, magari vi interessa che io faccia un giro in Francia, quindi che torni sulla linea del fronte occidentale, oppure chissà in Trentino, sul Carso, insomma fatemelo sapere e io mi organizzo. Stavo anche pensando in realtà di incominciare una piccola serie sulle battaglie risorgimentali, fatemelo sapere. Noi ci vediamo alla prossima, ciao belli.